il nero le dona il nero e passepartout petit robe noir il classico re in contrastato della moda minimal oppure over il nero è almeno 30 anni che detta le regole dal chiodo alle occasioni gran soiree il nero si presta a mille interpretazioni camaleontico e trasversale gli accessori i dettagli tono su tono di contrasto possono enfatizzare la creazione di moda automotive lavorazioni particolari possono rendere unico il modello ds3 black lizard interpreta il tema del nero degli accessori qualificanti e delle lavorazioni artigianali è un'edizione limitata la black lizard creata per dare luce a quei valori fondamentali di ds automobile tradizione eleganza ed innovazione quello spirito avant-garde proprio del dna automotive della marca francese applicata a mano due ore di lavoro degli specialisti del laboratorio di personalizzazione ds automobile la texture richiama la pelle di un rettile riveste il tetto e lo spoiler posteriore e a seconda della luce ricrea quegli effetti matelasse degli accessori delle maison d'alta moda quegli oggetti così ricercati perché di gran pregio che si abbinano in modo splendente al color nero colore questo il nero perla per la carrozzeria che mette in risalto i cerchi in lega afrodite da 17 pollici e gli specchietti retrovisori bicolore nero lucido e cromatico all'interno dell'abitacolo il rivestimento in tessuto grand rayados nero basalto e la plancia black style in nero lucido sottolineano la scelta stilistica che riconduce idealmente alle passerelle delle griff parigine nel comfort tipico delle ds degli anni 50 sottolineato dalla spessa moquette dei tappetini l'arredamento della ds3 black lizard ha il suo completamento con gli accessori dell'avanguardia tecnologica di ds automobile touchpad da 7 pollici pack auto e ds connected box ds3 black lizard è disponibile nelle versioni con motore benzina pure tech 110 con cambio manuale e diesel blu hd 100 stop e start